E quest'ora qui non taglia stella e l'ora di Yuga. E l'ora l'Ampara. Parti è l'ora di Zabiantoni. Allez, diciamo insieme. Saluti a tutti e ringraziavi di essere con noi in Antavia Stella. È tempo di giocare ai Sabiantoni. Bon, e ora prova ad accogliere le nostre squadre. Il y a un tour d'honneur. C'è una star che gioca stasera con noi, ma prima di accogliere la squadra, le Running Club Furiani, Nadia Morel, Toussaint Agostini e Angelou Rovinati. Salute. Salute. Allora, Angelou, due parole, le Running Club de Furiani. Beh, siamo una squadra di corsa a piedi, girondolemo della Gorsi-Gasana e ci fa piacere di seguire e di rincontrare i nostri amici di Bastia. La squadra ci siamo, dunque, anche una star stasera. Paul Orel, José Fra Paolo, non mica sbagliarsi. No. E a star di Sabiantoni di stasera, Hubert Tempête. Bon, José. Ouais. Bon, où successo c'è. Di sicuro. Non so se ci sarà vittoria, ma où successo c'è. T'inquiète pas. A me Sabiantoni, a me. Salute. Patrizia Catacega. Come va? Buonasera. Allora, a me mi pare che è meglio un successo senza vittoria che una vittoria senza successo. E detta, brava. Allora giochiamo a raffica. E la giocare a raffica ci vuole rispondere il più presto possibile. Allora, cominciamo. Come sono coniumati i portivettiati? José. I portoghesi. No, coniumati. Assodumati. Cugnomati. Je sais pas. Il surnom. I portoghesi. Come chiamano i portoghesi? E non mica. Ma normalmente tutti i giovani che sono qui stasera. Normalmente a Zana. Pubblico a Zana. Portivicciacci. No. Portivecchiani. Gianni. Zinzali. Zinzale di Portivet. E Zinzale. Infine. Bon, allez, on l'oublie. Chi specie ha segnalato faccia una frontiera tra gli Stati Uniti d'America e il Canada? Le specie di U? Niagara. Le specie di un Niagara? Le specie di Niagara. Risposta buona. E specie in Niagara che facciano al fronte alle tra il lago Erie e il lago Ontario, dunque una frontiera naturale tra il Canada e gli Stati Uniti. Attenti a qual è chi porta i suoi 70 anni come fiore di castagno? Dragolino. Dragolino, senza cantare l'avete trovata, bravi! Come si chiama questo insieme di 5 paesi italiani di Costa Ligure classificati patrimonio mondiale dell'UNESCO? Non mi cagavi. Pianosa. Dunque ci vuole Pianose. Come? Pianosa. Pianosa. No, 5 terre. 5 terre. E 5 terre, 5 paesi. Toscana. No, allora su barco è stato creato in 1999 e dunque ci sono 5 paesi, c'è Monterosso al mare, Vernazza, Corniglia, Manarola e Rio Maggiore. Ecco. L'ultima domanda di Sarafica. Cerchiamo un autore sutanaccio, autore fra l'altro, di una spassimata, autore di Babu Guido e un seminario. Devo dire, ha scritto. Si parla di? Ferrandi. Si viene Ferrandi, ma...
Non. Ferrari. No. Ferrari. Renato Cotti. Sultanaccio. Oui. Renato Cotti. Dunque, ti hai 20 punti. Comunque, si comincia pianamente bene, ma ti hai 20 punti in oggi. Dunque, a parità. Bravi. E giochiamo a varia via. Allora, a varia via, una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio 3 proposte. Ascoltate bene, E la comincia con le running club de Furiani. L'isola di, attention, l'accent tonique, Patrizia. Finutiarola. L'isola di Finutiarola si trovano al largo di che comune di un capicorso tra Centuri, Nonza o Rogliano. Mi avete detto macinaggio, non so, No, ma bene. Vicino. mi dite Rogliano, Risposta a voi. Ma sono cima de regione. Sono cima Yuga Bigorsu. Dunque, queste isole sono 3. E dunque, non è più grande, ci si trova in una d'ora genuese. E di soprattutto un logo brudetto da brudegge o gabbiano. Dunque, non ci si può mica andare non è vino chiaro, solo i responsabili, quelli che si occupano, i tecnici, i scientifici, ma noi non ci possiamo manco mettere un piede, sono assai brudette. Ecco. Un'altra domanda, tocca a noi di giocare a squadra decisiva. Qual è su di sti nomi non è mai staturato a città di Istanbul? Allora, Bisanzia, Babilonia o Costantinopoli. Dunque, non si è mai chiamata con uno di questi 3 nomi. Babilone e risposta vonna. Babilonia è una città antica di Iraq, ma allora nei tempi dei Greci, dunque Istanbul si chiamava Bisanzia, e dopo al tempo dei Romani, per rendere omaggio a Costantino, si è chiamata Costantinopoli, e nel 1930 il governo ha deciso di chiamarla Istanbul. Ecco. E con questa risposta, Byzance, c'est pour vous, 20 punti di presi. Ti piace? Parliamo di cinema, è conosciuto il film, conoscete forse. Quale interpreta il ruolo d'Amélie Poulain in un film, Le fabuleux destin d'Amélie Poulain, che è uscito in 2001 tra Audrey Tautou, Marion Cotillard, Emmanuel Béard. Abrim e Audrey Tautou. Audrey Tautou. Tautou, mica Tautou, particolare. Audrey Tautou. Tautou questa. C'est forte la risposta. Risposta buona. Merci. Un film di Jean-Pierre Jeunet che ha ottenuto un epochi di premi. L'ultima domanda di Savaria Via. In omaggio a chi resistente d'origine corsa, Louis Aragon ha scritto un poema La Rose e le Reseda in 1943 tra Gabriel Peri, Fred Scamaroni o Jean Nigoli. La Rose e le Reseda, scritta da Louis Aragon. In omaggio a chi resistente, dunque? Jean Nigoli. Perché è conosciuto come Fred Scamaroni e come Gabriel Peri. Era la risposta a Gabriel Peri. Gabriel Peri, allora, su poema d'Aragon è stato scritto per 4 resistenti. Gabriel Peri, c'era Guy Moquet, la famosa lettera di Guy Moquet a Gunicide, Honoré de Stiendorf e Gilbert Dru. Dunque era un poema scritto per da una specie di slancio di mossa a questi movimenti di resistenza da uniscersi contro un nemico e che il fascismo alemano. E per ora, so quelli che stanno soffio, sono appena in avanza, avete 20 punti, ma quelli hanno 80 punti, siete in testa per ora. 20 80. À mi-parcours, ça va bien. Allez, on va saluer parce qu'ils ont passé un petit moment et un long moment avec nous. Ce sont les petits Inzali, donc les 5e bilingues du lycée, du collège de Porto Vecchio. Salute.
Mais cela, il ne pique pas. Allez, giocchiamo a Zinzalucci. trappola. Allora, ora di scoprire il mondo preparati dai nostri candidati stasera. Tu arrêti a far cascare l'altra squadra in a trappola e ora comincia anche voi. Si passa bene, Iber? Impeccabile. A mi dite, se no, Impeccabile, vabbè. Ne metteremo 3 allora. 3 peccabile. Allora, un ritratto. Oggi è semplice questa qui, mi si pare. È una trappola, mi si pare assai semplice. Allora, come si chiama assai già? Che non potremmo trovare in murato, wow, sai, so di guardare. Saint-Michel. Davanti al suspense, San Miguel. Oui, San Miguel. mettila lì, dopo la riflessione. San Miguel. La Ieja San Michele, una Ieja di San Michele di Murato che è stata classificata come monumento storico nel 1840. L'ha été riconosciuta. Di sicuro è la risposta una. Che una così a tempo. Oui. Non, mais La giurito, hein. Non, non, La non, giurito. C'était facile. C'était facile. Et nous, on a le Mais en face, difficile. non mais en face des sapientoni comme ça, on est obligé de faire. Il faut leur laisser une chance aussi, oh. Quantunque, bon, c'est sympathique, hein. Una chance non t'ha tre. Allora, in che annata Corsica fu spiegata in 2 dipartimenti, 2A, 2B, era in 1970, 1976 o in un 1981. Une chance sur 3. La conosco la risposta lì. 76, 70, 76 ou 81, la bidépartementalisation. Non, tu eravamo inti, ora sei 2A, 2B. 76. 76. E o sapientoni stasera di Hubert Tempête, bravo! Va vicinete appena, 60 punti, tanudo, che ho 127 in testa per ora, non si giocare a sciapacappo. Allora, o sciapacappo, d'abitudine cerchiamo un personaggio, una personalità, di stasera cerchiamo qualcosa. Il primo indizio con Patrizia. Allora, siamo appena anzianette che siamo nate all'epoca di astruta e ghiacciagli. Ma per via di noi, i fiumi non conoscono usichia, manco in tempo i leoni. Ne sont pas toutes jeunes, elles sont à l'époque de la fonte des glaciers. Pôle Sud. Grâce à elles, les rivières ne connaissent pas de sécheresse, même Cerchiamo pendant la Lugo. canicule. Cerchiamo Avete Lugo. pensato a qualcosa, Paul- José, Paul, Hubert? Bavella. Bavella, non cerchiamo mica Bavella. No, non cerchiamo mica Pôle Bavella. Nord. Allora, Les glaces, les lacs, les... No, ascoltate Pol Nord bene, no. C'est encore ce ascoltate bene, ci troviamo in alto, ci troviamo in alto, tra 1600 e 2200 metri. Finito. Sembra una particolarità geologica e i scientifici si sciappano il capo mettendosi i piedi a mollo in de noi. Filitosa. Filitosa. No, non era mica filitosa. Allora, un altro indizio. Allora, sempre verde e umile, siamo una bruista d'acqua per gli animali e un'attrazione per i turisti che disgraziosamente troppo ci galpigliano. Allora, I bozzi. un'altra idea. Chi mi dite? I bozzi. I bozzini, no? I bozzini. I bozzini. I bozzini. Ouais, ça colle, hein? Risposta buona. Ecco, Patrizia. Allora, se bozzine, vi do l'altro indizio perché era interessante in noi, siamo di sti pochi corsi che si trovano in un dizionario francese, come Bogero, e come Uogero, famoso, col portato da Mérimée, e per conto nostro e per via di un nostro botanista, John Briquet, che ha dato suo nome per via che ha assaggiato 2 parole, i bozzi e alpine, dunque ha dato puzzine, una particolarità di, non è mica solo corsa, ma una particolarità geologica
è più conosciuto so quelle immagine dappertutto in montagna da noi. In Bastega, Canto Bastega, per di esempio. sicuro, in Pozzi. Pozzi, in Udoni, dappertutto, in ogni luogo, in Nese, di un sussidio da brudegge proprio perché è importante. Io adoro assai, c'ho le elementari sul ruolo di bruista d'acqua. Dunque, ma siete sempre voi, in tutta maniera, dunque conoscete Pozzine, sicuro. Avete preso qualche punto con tu, 110 punti, bravi! Ma c'ho a dire, hanno fatto la corsa in testa, e sono stati in testa. Sono i nostri sapientoni di stasera, il Running Club Furiani Ancu, 190 punti, bravi! Allez, rigali, fa tutto il mondo. I nostri vincitori hanno dovuto ascoltare musica cuso alta oggi senza vilu amplificato regalato da un nostro partenario FNAC Ajaccio. L'altri sono da Lica, con i prodotti nostrali di Gorsiga Gastronomia. Ecco, ci siamo campati, voglio ringraziare le due belle squadre e poi Hubert ben inteso, a ringraziare torno al pubblico, venite a giocare con noi, sapientoni.tv, o la nostra pagina di Facebook, a ringraziarvi Patrizia. A presto. Buonasera, ma crea un'obbligazione uber.com. Di sicuro. Ci ritroveremo da qui a poco, da qui una stundetta di informazioni in Antalya Stella. Allez, ciao!